Al cuore pieno di pietra, chi non soffre i tuoi mali con te, come non vorrei avere i mali perché ora mi sono lato pieno di pena, ma è troppo forte. Quindi, facciamo ancora. Dopo ogni volta, facciamo due stagioni. È ora il rischio. È ora il rischio. Sì, quando ti finisci, ti faccio tre line, poi ti faccio il tuo cuore. Se ti faccio il tuo cuore. Se ti faccio il tuo cuore. Per me? È ora il tuo cuore. Francesco. È ora il tuo cuore. All'animo pieno di pena. All'animo pieno di pena. All'animo pieno di pena. Sì. Hai il cuore pieno di ferro, chi non soffre i tuoi mali con te. Come non vorrei averle mai visti, perché ora ho l'animo pieno di pena. Di pena? Sì. Ok. Ok. So. You do one sentence. You walk to step. Another sentence. With a good voice. Stop. You walk to step. Another sentence. Di pena. And we have to sing. No. No. Si. No. No. No.